Proseguono le iniziative di valorizzazione della zucca marina di Chioggia, proposte da Ortomercato del Veneto, con la grande manifestazione Zucca per Tutti, che si è svolta domenica 16 ottobre presso il padiglione est del mercato orticolo di Brondolo. Una giornata ricca di appuntamenti, a partire dalla prima mostra della zucca marina di Chioggia, con tanto di assegnazione del titolo, di autenticità, ad una tra le tante messe in esposizione da ortolani professionali e hobbisti, per poi proseguire con l'esposizione di zucche giganti e con l'esibizione degli chef intagliatori di zucca dell'EBT Spiagge Venete, che hanno fornito ampia dimostrazione della loro grande abilità, dando vita a diverse composizioni di grande valore artistico. L'ente bilaterale è un ente paritario costituito di imprese e organizzazioni sindacali. L'obiettivo principale è quello di formare delle persone che sono già all'interno del settore. Nello specifico l'ente bilaterale turismo delle spiagge venete dell'entroterra veneziano non fa altro che formare tutte le persone che vivono e che lavorano all'interno del mondo turistico. In questo caso abbiamo un gruppo di allievi dello chef Orlando Scaggiante che ha in qualche modo vivacizzato la manifestazione con l'intaglio di zucche, tra le quali anche una zucca gigante che potete vedere alle mie spalle, e poi con una gara tra le composizioni artistiche più belle, che si concluderà con una premiazione. Il clou della giornata è stata l'attesissima gara gastronomica con piatti e preparazioni a base di zucca. 12 i ristoranti e gli artigiani del gusto che in questa seconda edizione si sono misurati con ricette gustose ed originali, dagli antipasti fino ai dessert. Il Big Fish con la vellutata di zucca con cozze e pane al radicchio. La Fazenda col saor di terra e di mare con zucca. I pizzaioli di Confartigianato con la pizza alla zucca, il Tavernino col gratin di zucca al profumo di cozze, la Taverna col risotto scampi e zucca con ristretto di refosco, lo Zafferano col mantecato di riso con porcini e gelato, il Facecock coi calamari ripieni con crema di zucca e fior di latte su crostino di pizza alla zucca, il Fronte del Porto con la zucca fritta con montasio e mostarda di radicchio, ai Vaporetti coi cioccolatini ripieni alla zucca con sorbetto e biscottini, il Park col tiramisù alla zucca, la gelateria Sotto Zero con gelato e semifreddo alla zucca e infine, su ogni tavola, il pane alla zucca e altre specialità da forno degli orti di Chioggia proposti dal panificio Bruno Vianello. Il vero successo della manifestazione è stato decretato senza dubbio dalla partecipazione della gente. Più di 500 persone hanno preso posto nel ristorante allestito all'interno del grande capannone del mercato, con la fattiva collaborazione dell'associazione Proloco Chioggia, a cui è stato affidato anche il non facile compito della distribuzione delle portate e delle bevande. Una macchina organizzativa che ha funzionato alla perfezione, con il plauso di tutti i partecipanti. Ad allietare e intrattenere i 530 commensali ci ha pensato poi Enrico Marchesan, sia con la sua folcloristica presenza, sia attraverso i suoi aneddoti e le poesie dialettali che raccontano in modo garbato e divertente la nostra cultura e le nostre tradizioni. Ogni commensale ha poi potuto esprimere attraverso una scheda cartacea il proprio giudizio, piatto per piatto, sulla bontà delle 12 specialità proposte. Vincitore della gara gastronomica è stato il dessert proposto dalla gelateria Sotto Zero, gelato e semifreddo alla zucca. Tra i piatti proposti dai ristoratori, il premio è andato al ristorante La Fazenda con la ricetta saor di terra e di mare con zucca. Nell'attività di promozione che il mercato ortofrutticolo sta realizzando, credo che abbia avuto il successo che meritava il mercato, meritavano le produzioni orticole di Chioggia, meritava la zucca, che è l'origine poi dell'orticoltura di Chioggia. Questo ci dà coraggio per avviare sempre iniziative di rilancio, cercando di trovare sempre maggiore condivisione da parte delle attività produttive, ma soprattutto del consumatore, e oggi ne abbiamo una riprova. Una giornata di festa e promozione di un prodotto stagionale ultimamente un po' dimenticato, che offre invece qualità nutrizionali importanti e ampie possibilità di preparazione in cucina,
così come ha potuto dimostrare questa kermesse gastronomica che ha ricevuto, al di là della gara, apprezzamenti da tutto il pubblico convenuto.